Senti, allora Andrea, visto che Sì, per cominciare, prima di parlare di Pepper Music, ci vuoi presentare il resto della band, visto che siamo in streaming, magari li ma, vedono da casa? ma certo. Allora, al caon barra batteria Fabio, alla chitarra solista, quella veramente capace, Stefano, alla voce la splendida Erika, e io sono Andrea, canto e suono la chitarra, o provo a fare entrambe le cose, diciamo. Benissimo Andrea, anche un futuro da presentatore, diciamo, perché ti vedo a Pippo tuo agio Baudo. con queste cose qui, quindi senti, se non ho capito male, voi provate, avete cominciato a fare le prove in questa sala prove della Pepper Music. Oh, esatto, sì. Circa un annetto e mezzo fa abbiamo contattato Max, che per noi era solo, diciamo, un nome fra le tante sale prove di Torino. Abbiamo contattato Max per chiedergli se aveva disponibilità di una sala d'affitto mensile, che a noi piace tantissimo. Da quel momento abbiamo deciso di suonare da lui, affittando una sala tutta nostra. Abbiamo conosciuto Max, che è un grande, un amico ormai, e veramente ci sta aiutando in questo percorso. Certo, stiamo parlando di Max Inghio Certo, che certo. diciamo, prima aveva inventato la sua serie storica diciamo, della Pepper Music che era Mirafiore, adesso si è trasferito a Moncaglieri, me l'aveva raccontato un po' di tempo fa e adesso l'ha realizzato, Sì, insomma è operativo al punto che questa domenica farete una festa diciamo, per esatto. celebrare. Si chiama Pepper Music Fest 017 e sarà appunto una vera festa di tutte le band della Pepper Music Records, perché oltre la Pepper Music, oltre ad essere una sala prove, è anche una realtà musicale che aiuta le giovani band ad uscire fuori, tra virgolette. Ci saremo noi Bassamarea, ci saranno gli Inauditi che suoneranno dopo di noi questa sera. Che sono già lì, che Ci, hanno... sta- Sì, sì. Ci sarà un grande tributo a Rino Gaetano, sì, che si chiama Tutto Rino. Poi ci saranno gli Atlante e per finire la grandissima Alteria, che non so se la conoscete, ma è una vera rock girl veramente fenomenale. Sì, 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 ho presente Arteria. Va bene, e adesso invece in versione acustica che cosa ci fate ascoltare? Credo Apnea, sì. Apnea, quindi chiudiamoci il naso, tappiamoci la bocca, abbiamo il bassa marea in apnea. Hai fatto un mutuo per comprar solo apparenze, maleducata se sbadigli senza mano davanti. Non rivolgerti così non sai con chi stai parlando. È una carezza così pesante l'effetto che fa paura. Hai lasciato il segno indelebile della tua insicurezza. Ti sorprende, ti spaventa e ti prende. Raccontami di rabbia e rancore, non ricordo più i profumi dell'aria di casa e posso, e riesco anche a capire culture e ricordi. Ascolto il suono delle dolci poesie, si fonde il rumore delle carezie. Non riesco ora con il mio livido è casa. Sogno un temporale, Le finestre aperte, l'odore della pioggia e la corrente passa da casa mia, non mi spinge lontano.
sorriderò perché tu veda gli altri felici. Io non smetterò di guardare lontano. Io griderò come fossi il tuo specchio. Sogno un temporale, finestre aperte, l'odore della pioggia e la corrente. Passami a casa mia, non mi spinge lontano e mi avvolge come aria per le tartarughe. Io non posso più stare in apnea, fammi uscire. Grazie mille. Grandi. Il Grazie. Bassa Marea, che appunto domenica suonerete invece in versione elettrica a Moncalieri per questo Pepper Music Fest Sì, che sì, si sì. svolge all'ex Foro Boario, se non ho capito male. Esatto, una struttura veramente bella, anche se piove è tutto coperto, ci saranno stand, si potrà mangiare, si potrà bere, ci si diverte sicuramente. Senti, voi chiaramente non siete ancora diciamo una band professionista, cosa fate? Studiate? C'è qualcuno che lavora? In realtà lavoriamo tutti, bene o male lavoriamo tutti, abbiamo finito di studiare e purtroppo siamo entrati nel mondo del lavoro. Ecco, un io po' volevo dirvi a che tentoni. praticamente anche oggi qui nella piazza c'è una persona che ha smesso di studiare perché si è laureato. Facciamogli un grosso in bocca al lupo a Stefano e a tutti i suoi amici. Hai finito tu? Bravo! Hai finito di divertirti e devi andare a lavorare. Ora inizia il difficile. Vabbè, però sono soddisfazioni, chiaramente, Certo. soprattutto per la famiglia, io immagino già, hai capito? Adesso, a parte diciamo questi sguardi così futuri, che cosa volete suonarci per lasciare diciamo il segno in questo pomeriggio del salotto e per ricordare che domenica appunto sarete all'ex Foro Boario? Qual è il brano? Quest'ultimo pezzo si chiama Cemento. Cemento, sono i Bassa Marea qui al salotto. Grazie ancora. Non ti tradirò, te l'avevo promesso tanti anni fa e adesso cerco di respirare e non vi lascerò con il cuore come il bicchiere che mi ha fracassato il cranio. Ora sto meglio. Sento il cemento sotto la mia faccia e sai l'ironia che mi ha acceso un bicchiere, ma non è l'ultimo che ho bevuto davvero e invece è l'unico che ricorderete. Te l'ho promesso, me lo ricordo. Ora mi alzo e combatto questo momento. È appeso un chiodo
peggio, perché il futuro è un passaggio che offri a te stesso. Noi saremo pronti a risalire la corrente, anche se non sarà stagione, anche se non ci sarà il tempo adesso. Sento il cemento sotto la mia faccia, sento il cemento sotto la mia faccia, e sai l'ironia è che mi ha ucciso un bicchiere, ma non è l'ultimo che ho bevuto davvero, e invece è l'unico che ricorderete davvero. Grazie mille, Grazie. veramente grazie. Grazie ai Bassa Marea, in bocca al lupo per tutto. Adesso